Già si godeva solo del suo verbo quello specchio beato, e io gustava lo mio, temprando col dolce lacerbo, e quella donna che addio mi menava disse, muta pensier, pensa a chi sono presso a colui, cogne torto di sgrava. Io mi rivolsi all'amoroso suono del mio conforto, e quali allor vidi negli occhi santi amor qui l'abbandono, non per chi oppur del mio parlar di fidi, ma per la mente che non può arredire sovra se tanto s'altri non la guidi. Tanto possio di quel punto ridire che, rimirando lei, lo mio affetto libero fu da ogni altro desire, finché il piacere eterno, che diretto raggiava in Beatrice, dal bel viso mi contentava col secondo aspetto, vincendome col lume d'un sorriso, ella mi disse, Volgiti e ascolta, che non pur nei miei occhi è paradiso. Come si vede qui alcuna volta, l'affetto nella vista, se li è tanto che da lui sia tutta l'anima tolta, così nel fiammeggiar del folgor santo a chi mi volsi, conobbi la voglia in lui di ragionarmi ancora alquanto. E il cominciò. E il cominciò. Poi, come nel percuoter di ciocchiarsi, surgono innumerabili faville onde li stolti sogliono augurarsi, resurger parver quindi più di mille luci e salir, qual assai e qual poco, siccome il sol che l'accende sortille. E quietata ciascuna in suo loco, la testa e il collo d'una guglia vidi rappresentare a quel distinto foco. Quei che dipinge lì non ha chi il guidi, ma esso guida, e da lui si rammenta quella virtù che forma pelinidi. L'altra beatitudo, che contenta pareva prima di ingigliarsi all'emme, con poco moto seguitò l'amprenta. O dolce stella, quali e quante gemme mi dimostraro che nostra giustizia effetto sia del ciel che tu ingemme. Perch'io prego la mente in che si inizia tuo moto e tua virtute, che rimiri onde esce il fummo che il tuo raggio vizia, siccon'altra fiata o mai sadiri del comperare e vender dentro al templo che si murò di segni e di martiri. O milizia del cielo, cui io contemplo, adora per coloro che sono in terra, tutti sviati dietro al malo essemplo. Già si solea con le spade far guerra, morsi far togliendo orqui, orquivi lo pan che il pio padre a nessun serra. Ma tu che sol per cancellare scrivi, pensa che Pietro e Paolo, che moriro per la vigna che guasti, ancor son vivi. Ben puoi tu dire. Io fermo il disiro, sia colui che volle viver solo e che per salti fu tratto al martiro. Ch'io non conosco il pescator, né polo.